Ciao ragazzi, sono Nore ed eccoci tornati in un video. Oggi si gioca Donkey Kong con Tree Returns. E siamo già nel livello massimo della giungla a vedere il nostro compagno morire. Iniziamo, yeah! Ragazzi che roba, prima ci siamo fatti ridere, tipo il mio compagno diceva, diceva non mi mangio, ti prendo subito, e l'ho mangiato subito, eh. È stata una cosa bellissima. Prendilo! Prendilo! Dai, prendilo! Come nella super guida! Vai! Bravo! È diventato arancione! Donkey Kong scoppia di gioia! Si ricupera il cuicino! Vai! No! Porca! Che rischio! Niam, niam, niam! Uh, bello questo... No! Questo trucco non lo sapevo. Schiva! Salta le cose rosse! Bravo! Hai imparato! Vai! No! No! Attento, attento, attento! Atento! No! Abbiamo perso un pezzo. La violette... La violette... Ha le bollette troppo alle! Ma che... Oddio! Ma... Che... Che cosa? Sei dietro! Ahahahah! Ho baghetto il gioco! E la foto o la foto? Scusate l'ho schermato ma sto aggisando male. No! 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 Dai! Vero? Scappa! Salta! No raga, ce l'avamo vicinissimi. Metto un attimo in pausa e viene a registrare il mio comp... Ti ho? Sei? Sì. Ok, l'agra, eccoci tu, no? Viva! What the fuck! Io vi devo poter vedere tutto il video? Sì! Ok, viva! E inizia il periodone. Una vita morto. Con male alle moni. Benissimo! Ma che c***o c'hai? Tac! Vai a uccidere! Vai a uccidere! Vai a uccidere! Già! Sì! Vai a me le mani! E io che penso di prenderlo? Baggati! Ma come baggati? Ma perché baggati? Mia! Ma non il sedere! Lo schieno vuoi? Non il sedere! No! No! Con cano! Ehi! Volevi? Maddoni! Era appena recuperato il cuore! Meglio! Se non te lo pigliavi morivi! Un beccolo di me! Via! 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 Prendelo! Ma poi! Non ci credo! Non ci credo! Non ci credo! No! Mi pare! Aiuto! Aiuto! Stai morendo fra! Volevi prendermi No, aiuto Le onde telepatiche Oddio, oddio, oddio aiuto Sto diventando arrabbiato il totto Ma voi dovete ammirare il campione che sarei io Ma ti hanno già ammirato Oh, qual è il cielo? Ma non mi servia manco Ok, stai andando Allora What the fuck Non dico niente perché se no mi volto Sì, ga Prendi, ma non è troppo veloce Arriva il cagnolino Eeeh, festeggiamo C'è mezzo, c'è un cuore No Potevo prenderlo e non fai ucciderlo Capisci che stai giochendo? Capisci che stai giochendo? Arriva il cagnolino Arriva il cagnolino Arriva il cagnolino Era, no Uh, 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 uh Uh, uh, uh Uh, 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 uh Aiuto bene Ti serve un po' di vita Ho un cuore Vai, vai, vai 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 Yeah Ragazzi Come l'abbiamo vinto Ah Oddio Ecco lo spirito Malino Stai, stai male signore? Mi provo Perfetto E allora fuori Ragazzi che roce Ci sento Come l'abbiamo vinto